Comandante, un grande problema questo dell'evasione fiscale legata anche a tanta gente che non si vuole fare, identificare, per cui deriva che molti sacchetti, molta immondizia viene buttata in mezzo alle strade. Voi state facendo sicuramente un lavoro di grande controllo, se ci vuole aggiornare in tal senso. Sì, noi facciamo un controllo quotidiano, copriamo quasi tutto il territorio comunale, anche ieri sera abbiamo beccato 4 incivili in via Petrarca e altre vie delle cittadine. Credo che i frutti si vedano con il fatto che ci siano 2000 persone che si siano autodenunciate e che ci siano decine e decine di contravvenzioni che vengono elevate per abbandono indiscriminato dei rifiuti. Ecco, avete dei mezzi particolari, so che c'è un sistema un po' ignoto che però riuscite a beccare gli evasori, quelli che buttano l'immondizia per strada. Sì, abbiamo 4 pattuglie che H24, cioè vuol dire che senza soluzione di continuità operano sul territorio con autocivetta e con altri mezzi che mediante appostamenti riusciamo ad identificare i trasgressori. Spesso controllate anche nel pattume per risalire anche alla provenienza. Sì, ma quella è un'altra operazione di cui si occupa un'altra squadra. Noi abbiamo proprio delle pattuglie che ad hoc si occupano esclusivamente del deposito e abbandono indiscriminato dei rifiuti. Il controllo del pattume viene effettuato dai nostri uomini in collaborazione con le SEDA. Come comandante del Corpo della Polizia Municipale facciamo un appello magari ai tanti che ancora non sono in regola a convincerli a fare anche la differenziata. Sì, l'invito mio dell'amministrazione è quello di a più presto adeguarsi a quelle che sono norme di civiltà non soltanto cittadina ma europea, anche perché se dovessero continuare a comportarsi su questo malcostume noi saremo lì a perseguitarli. E fa il cameriere, l'assicuratore, il campione del mondo, la baby pensione, fa il ricco di famiglia, l'eroe nazionale, il poliziotto di quartiere, il rottamatore, perché lo fai? E fa il candidato, poi fai l'esodato, qualche volta fai il ladro o fai il derubato, e fa opposizione, e fa il duro e puro, e fa il figlio d'arte, la blogger di moda. Perché lo fai? Perché non te ne vai? Una vita in vacanza, una vecchia che parla, niente nuovo che avanza, ma tutta la banda che suona e che canta per un mondo diverso.